Flavio compie 71 anni e gli facciamo veramente tanti tanti auguri. Intanto viene festeggiato dal figlio Nathan e dalla moglie Elisabetta Gregoraci. Tanti auguri a te, tanti auguri a papà, tanti auguri a te. 71 anni portati veramente bene e con un figlio splendido come Nathan Falco. Tanti tanti auguri.